Pappella se non viene lo venga a prendere a calci nel culo, Pappella sappi che ti venga a prendere, non ti potrai nascondere, ti stanerò in tutta Roma ed intorni, verrò a cercarti con lo schiaccianoci, Pappella, verrò a cercarti con lo schiaccianoci, Pappella, Pappella ti venga a cercare con lo schiaccianoci, mi raccomando, ti conviene venire con le buone, Pappella, Pappella con lo schiaccianoci ti venga a prendere, lo schiacciarachidi, no viene, Pappella viene,